Pare sia lì. Il suo nome è Christy DeVoe. DeVoe. D-E-V-O-E. Sì. Ha 27 anni e ha una fibrosi cistica. C'è la forte possibilità che abbia avuto una complicazione. DeVoe. Glielo ripeto. D-E-V-O-E. Christy. Eh, sì, resto in linea. Dove diavolo sei stata? Oh, anche per me è un piacere vederti. Ero preoccupato, ho chiamato praticamente tutti gli ospedali di New York. Che ti è successo? Sto bene. No, tu non stai bene, accidenti. Hai tutti i vestiti bagnati. Ricordi l'ultima volta che hai preso un raffreddore? Sei stata in ospedale per più di 3 settimane. Che avevi di tanto importante da fare per uscire con questo Sono tempo? andata a fare shopping. Shopping? Shopping! E che cosa hai comprato? Allora? Lasciami in pace. Sei uscita per comprare dei cosmetici. Non potevi farne a meno, eh? Christy, Vattene via! fammi entrare. Vattene! Dannazione, Christy, apri la porta. Ti ho detto di andartene. Vuoi dirmi perché ti stai comportando così? Sono una donna, Marty. Anche se a te non interessa più. Ma di che diavolo stai parlando? Certo che mi interessa, non essere stupida, avanti. Togliti questi vestiti. Lasciami Smettila, stare. andiamo. Christy, Non mi toccare! Lasciami in pace, non mi toccare! Io non ho bisogno del tuo aiuto, chiaro? Io Christy, non sono un'invalida. Io smettila, posso ti fare anche prego. a meno di te. Christy, calmati. Ora basta. Ehi. Ehi, ehi, ehi. Ok. Forza. Vieni qui. Ok. Ma dov'è? Tieni, Christy. Dai. Dannazione, vuoi spiegarmi? Vuoi spiegarmi perché ti sei comportata così? Avresti dovuto aspettare la mia morte. Cosa? Avresti dovuto aspettare che morissi prima di andare a scopare con un'altra donna. Di che cosa stai parlando? Io ti ho seguito, Marty. Tu cosa? Tu... Oh no. Christy. Non è come credi, te lo giuro. Davvero? Allora se non è una relazione, di che si tratta? Pronto, signora Pullman?
Pronto? Pronto? Chi è? C'è qualcuno in